In questa città non c'è posto, per una che ha il porre grande come il suo. Mi dispiace amore, ho fatto quello che potevo. Non ti posso portare con me in questo viaggio, me ne sto andando, il sole se ne va, dove andiamo per colazione, non troppo lontano, perché lontano? No. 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 No.